Hello children, today we talk about animals. Buongiorno bambini, oggi parliamo di animali. Let's see. Look at this image. What do you see? Che cosa vedete in questa immagine? There are some farm animals. Now color the farm animals. Colorate prima di tutto i 4 animali che non sono stati colorati. Una volta che avete finito, sentiamo un po' che cosa ci propone il nostro libro. Unit 4. On the farm. Page 38. Exercise 2. Shh! Listen. What do animals say? Oink, oink. Moo, moo. Ba, ba. Neigh, neigh. Bene, abbiamo sentito. Che cosa dicono gli animali? Quindi shh, ascoltate. Che cosa dicono gli animali? Secondo voi chi fa questo verso? Oink, oink. Allora ve lo dico io. The pig says oink, oink. Chi fa moo, moo? The cow says moo, moo. Chi fa ba, ba? The sheep says ba, ba. Chi fa neigh, neigh? The horse says neigh, neigh. Exercise number 3. Listen, point and repeat. Practice. Ascolta, indica e ripeti e quindi allenati. Adesso voi sentirete i nomi di questi animali con il vostro ditino, cercate di seguire l'animale. Page 39. Exercise 3. Pig. Cow. Sheep. Horse. Duck. Chicken. Dog. Rabbit. Donkey. Goat. Okay, so let's repeat. Page 39. Exercise 3. Pig. Cow. Sheep. Horse. Duck. Chicken. Dog. Rabbit. Donkey. Goat. Bene. Adesso andiamo avanti. Exercise number 5. Choose and tick. Allora, qui vi vengono presentati degli animali. Sotto sono scritti i loro nomi in inglese. Allora, osservate bene la parola e poi spuntate il nome giusto. Ok, what's this? This is a cow. What's this? This is a horse. What's this? This is a chicken. Four. What's this? This is a sheep. What's this? This is a donkey. What's this? This is a pig. Now let's go on. Let's see exercise number 6. Look at exercise 5 and tick T for true or F for false.
Osserviamo l'esercizio numero 5, quindi gli animali che sono presentati, ascoltiamo quello che ci viene detto e dobbiamo scegliere e spuntare la T, la casellina vuota sotto la T se è vero, falso, quindi la casellina sotto la F se è falso, quello che ci viene detto. Ascoltiamo. Page 40, exercise 6. 1, The cow is brown. The cow is 2, brown. The pig is pink. 3, The sheep is black. 4, The horse is white. Okay, now let's do it together. 1, The cow is brown. The cow is brown. No, the cow is black and white, so false. 2, The pig is pink. The pig is pink. Yes. 3, The sheep is black. The sheep is black. No, the sheep is white, so false. 4, The horse is white. The horse is white. Yes, so true. Okay, now let's practice. Farm animals: cow, duck, chicken, rabbit, horse, dog, donkey, pig, goat, sheep. Now, my favorite farm animal. Draw your favorite farm animal. Disegna il tuo animale preferito tra questi che abbiamo appena conosciuto. A presto e buon lavoro!